Oggi le strade delle nostre città sono vuote, ma presto torneranno a popolarsi con i nostri sorrisi e l'incredibile energia di nuova Renault Zoe, pronta a ripartire e a guidarci verso le grandi sfide che ci attendono. Le percorreremo con coraggio e tutte d'un fiato, viaggiando in piena autonomia per 395 km, grazie alla sua nuova batteria da 52 kWh. Ritorneremo a muoverci per le vivaci vie del centro e nei luoghi storici solitamente interdetti al traffico, ma non a lei, che è 100% elettrica. Con nuova Zoe riscopriremo la nostra città con occhi diversi, ammirando le incredibili bellezze che abbiamo attorno e vivendo ogni spostamento e sosta in totale relax, senza rumore e senza più limitazioni. Usciremo finalmente dalle nostre case, pronti a lavorare, a divertirci e a riabbracciare i nostri cari. Il nuovo motore R125 da 100 kW ci permetterà infatti di fare cose incredibili, mettendo in moto ogni nostra attività e passione. Potremo addirittura guidare usando un solo pedale, grazie alla modalità B-Mode, per vivere la mobilità in modo alternativo. Con nuova Zoe tornerà a circolare di nuovo l'ottimismo, scandendo la nostra vita di un senso di libertà mai provato prima. Ci fermeremo solo quando saremo stanchi e avremo bisogno di ricaricarla in corrente continua a 50 kW, giusto il tempo di gustarci un buon caffè. Grazie alle sue piccole dimensioni torneremo a casa velocemente, trovando il percorso più rapido e meno trafficato grazie all'innovativo sistema multimediale EasyLink con touch display da 9,3 pollici. Insieme alla nuova Zoe ripartiremo presto per un viaggio meraviglioso. Renault Zoe, the sound of change.